L'invenzione di Pulcinella di Gianni Rodari Signore e signori, fatevi avanti! Più gente entra, più siete in tanti! Correte a vedere la grande attrazione, la formidabile invenzione! Non sono venuto su questo mercato per vendere il fumo affumicato Non sono venuto a questa fiera per vendere i buchi del gruviera Il mio nome è Pulcinella ed ho inventato la mozzarella Da questa parte, signori e signore, son Pulcinella il grande inventore Per consolare i poveretti, ho inventato gli spaghetti Per allegrare a tutti la vita, creai la pizza margherita Olio, farina, pomodoro, nulla vale questo tesoro Ad ascoltarlo corre la gente, si diverte e non compra niente Musica di Antonio Panzera Tarancinella La tarantella di Pulcinella Iscriviti al canale